Non devi stare lì! Sto gioco qua non ti dà una mano manco a pagarlo E ciao a tutti pimbi belli, bentornati sul mio canale The Ballad of Gay Tony, espansione di GTA 4 Siamo con la quinta missione che è Corner Kids sarà per Armando Torres e Enrique Bardas La scorsa abbiamo fatto la lotta nella gabbia, poi abbiamo ucciso Santo, uno che ha cercato di fottere sua madre, non fisicamente ma coi soldi, e adesso siamo tutti proiettati verso nuovi orizzonti. Lasciate il rete al video, iscrivetevi al canale, noi ci vediamo a Liberty City. Tony! Ok andremo qua a Amazonette, ma nel frattempo per la missione di Armando basta andare a casa della mamma, sei un imbecilo? Sei un imbecile del cazzo, sei un imbecile del cazzo, ho premuto triangolo, anzi, tenuto premuto triangolo. Perché? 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 Vai Corner Kids. No, come on. No, what the fuck is wrong with you, man? What you mean, homie? You can't be sitting here, man, watching you. Any full policeman on a second day on a job will know you're the guy with the shit, man. You wind up back inside, you moron. It's nice to see you, Mr. Big Shot. Real nice to see you. Captain Downtown. Come up here to talk down to his old friends? Yeah, I just care about you guys, okay? I don't have a choice, man. My right-hand man got a single-digit IQ. Hey, H, come over here, man. Of course, I can do what you did. Run the fuck away, go fuck a man or some shit. Yo, I ain't fucking no man, bro, okay? I'm working the best clubs in the city. I ain't go nowhere. I'm ten minutes away on the train. Ten fucking minutes. What's up, H? It's like, it's another country down there. Ten fucking minutes. I'll give you ten fucking minutes. You ran away. Yo, whatever, man. Whatever. Whatever. You want a job, bro? I'll give you a job, man. You know that. Yeah, yeah, for sure, man. I want a job so I'm aging playboy's cat. I want that job real fast. I'm in the fuck up. You're such a dick. Sto qua è un grande. Ok, Enrique è quello col giacchetto mianista. L'altro è Armando Torres, per forza. Credo che sia fratello di Elisabetta. Se tutto torna. Oh, and you run the world? Or you run errands for some ass-munchie? Yo, Tony's alright, man. He's like the daddy I never had. Oh, f***ing sugar daddy. Hey, whatever, man. Mamma mia! Eh, Luis? Boys? Mamma mia, una volta. Hey, Mrs. Elio. How are you, boys? Hey, Luis. I mean, you look tired. Hey, mamma mia, I've been working. I do know, that's the problem. When you're going back to school. Mamma mia, what's going on? Pff, addirittura. 25 anni, torna a scuola. Doing an MBA, Mrs. El? Hey, let's go. Mamma mia, gotta go. Okay, but here, take this. We have to. Luis, take your life more seriously, baby. Please. Don't be like your father. Look at your brother, look at your sister. They're doing so well. Mommy, I know, but what do you expect? I gotta hang out with more ones like these two. Okay? Bye. Let's go. More ones like us, eh, my brother? Nah, you know how mommy is. What, like a woman has been abandoned by her children? Okay. No, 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 no. I know you think you're small. I know you think you ain't shit. But that's why I hit you up, man. Why? Because we got something real coming down. Why? When I thought we had something real coming down, I did two years. Look, I'm not gonna insult your intelligence by telling you shit is gonna be different now. But it is. It is. Bro, trust me. Let's go. Benissimo, ovviamente guido io. In stock. Broker. Se non vado errato. Wow. Clase. Se non vado errato. You remember the summer of 99? Yeah, I do. It was damn hot that year, wasn't it? Hot as shit up here in 99. We started getting into that mess. Uchi University, Toto. Remember that? Nothing quite like college girls. Even Riké got him something, didn't he? Yo, Sid. That Iberian girl. Fuck the glasses right off her nose. I sure did. Yo, hey. Everybody gotta grow up someday. Not if you live next to a college, you know. Them bitches stay the same age your whole life. True bro, but that's not what I meant. I know. Shit. How them Gomez boys anyway, Luis? Hey, you know how I don't see them dumb fucks no more. Haha. Five O think they do. Five O asking us about you with them all the time. You see Luis Lopez up here with the Gomez boys? You see me? No. Grande. A pelo. Tipo la prima volta che si esce dall'isola centrale praticamente. Eh sì. Prodotto profitto patata. PPP. Haha. I got a legitimate source of income. Now bro. So what you love about me? We got a smooth out some detail. We're really helping with a respect to all punk like you alone. Yo. This is just for appearances, right? You sure? Yo sure I'm sure. Just for appearances. Siamo praticamente A casa di Brucey Kibbutz Eh si E comunque Ha un altro mood Giocata con l'espansione Con la grafica un pochino migliore A tutta un'altra cosa Maledetti pulotti Bastardi Sto posto promette poco bene Grazie a tutti Grazie a tutti This is Luis Lopez He's our boy You gotta say my name bro Luis You don't gotta worry about shit He's a businessman Legit He's our connection bro Joris packaging town I got that raw baby You already know To a fruitful relationship Raga che cazzo succede Grande vai levati dal cazzo Fantastico Grande Che è molto utile Che è molto utile Merda Bello Ti da il cazzo Però Ok Perfetto No Ciao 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 Un compagno di squadra Che uccide uno Cosa più unica Che rara Soprattutto cosa Che non vedete mai A Call of Duty Perché Che è con te A Call of Duty È veramente inutile Non serve a un cazzo Oh Oh Ma Oh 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 Ma Ti permetti Eh staccini Oh Non vanno I colpi della testa È incredibile Non devi stare lì Questo gioco qua Non ti dà una mano Manco a pagarlo Bello Ho una concentrazione in questo momento Che è veramente spaventosa E ora che devo far Ho tirato una bomba Casca giù Qua non c'è Spazio per Teoricismi vari Qua cazzo duro Cazzo duro proprio Vai Ma gli estremi estremi rimedi Modern problems require modern solutions Ecco un'altra modern solution Oh cazzo Spara al finestrino No Ma quanto lo sapevo Che la prima non andava Oh ma è rotto il cazzo Dai che c'è Ok Modern problems require modern solutions Oh Passa a far così Vai così non ho preso l'obiettivo dell'elicottero Fantastico Oye mando Fuori dalle palle tutti Perfetto C'è il perfetto testa coda Torni nella posizione iniziale Molto tranqui funky C'è il Ok, ci siamo Qua a Northwood Ed ecco a posto Tra l'altro siamo stati qua Nella prima missione ad accompagnare a casa loro Se non vi ricordate male Per chi l'ha vista Perfetto Fatto a cacare sicuro È ovvio Ma come colpe la testa a zero Fra c'è qualcosa che non va Fattelo dire Bastava cogliere col bazooka l'elicottero Che almeno l'obiettivo preciso Non lo portava a casa Che palle Ok, tanto è comparso Ma io vado a salvare per sicurezza Io vi saluto anche Ci vediamo alla missione numero 6 Che sarà clocking off Come appena detto Sempre per Armando e Enrique Grazie della visione Lascia un like al video Iscrivetevi al canale Ci vediamo Alla prossima Bacione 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 Grazie.